troppo se siete se fatti bravi. Se uno si muove da un posto e va in un altro, una ragione ci deve essere, Lenski. A un certo punto, 200.000 anni fa, bisognava spostarsi. Si stava male in quegli anni, in Etiopia. Ma non è solo questo, assolutamente. Se tu sei in un posto e vedi un orizzonte, non ti puoi fermare comunque, Lenski, anche se muoverti potrebbe costarti caro. Lasciarono gli altopiani e arrivarono anche qui, in Europa, dove ebbero molti figli di varie
gradazioni di colore. 50.000 anni fa arrivarono i Sapiens. Anche questi ebbero molti figli, tra cui Giotto, Darwin e Mozart, e anche tutti i professori francesi e i ragionieri del Regno Unito, i marinai spagnoli e i pizzaioli di Mergellina. E dopo il 1492 anche John Wayne e tutto il resto, Marilyn compresa. Stammi a sentire, Lenski. Tutto comincia dagli altopiani. Africa first.
nessuno niente a me, solo se mi ringrazi ti darò i centesimi che ho. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Centesimi, centesimi, centesimi. Centesimi, centesimi, centesimi. Comprerò i centesimi che ho. Senza toccarti, senza dire niente, le monetine rosse sceglierò tra i centesimi che ho. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Centesimi, centesimi, centesimi. Cappellaccio, mani sporche, solo se sei italiano ti darò i centesimi che ho. Zingari, fisarmoniche, violini, solo se suoni un poco ti darò i centesimi che ho. Non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Centesimi, centesimi, centesimi. Centesimi, centesimi, centesimi. Piccioni, giacca vecchia, ci sarà qualcun altro a cui darò i centesimi che ho. Mostrami il paradiso da laggiù, il mio paradiso affiderò ai centesimi che ho. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi. Ma non guardarmi gli occhi perché noi non vogliamo vedere gli occhi tuoi.